Senti comunque io sono qui per farti un omaggio Un omaggio a me? Sì nel mio piccolo, sono carina Un omaggio a te e alla tua nazione, la Grecia Molto grazie E a un grande, grandissimo, grossissimo personaggio greco Che bello, che bello Senti Che simpatica No, adesso facciamo una cosa insieme perché io adoro la Grecia Balliamo noi due Che facciamo? Balliamo tu ed io No, per tu scherzare, no No, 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 farlo sul serio Aspetta, non balliamo mica un rock and roll Non è che devi fare il rock and roll No, balliamo tu ed io il balletto Un sirtaki Sei contento? Uh, sirtaki Sirtaki con me? Certo, ma Ma io ho ballato questo molti anni fa e molti chili fa Sì, ma vabbè, ma non ti preoccupare Tu lo sai come io conosco un po' la tarantella Quindi lo balleremo sicuramente molto bene Poi guarda, non siamo nemmeno noi laureati in sirtaki Però siamo entre noi? Siamo entre noi Sei sicuro che nessuno lo guarda? No, ci guardano tutti Ma tutti forse saranno contenti di vedere questo pentasivo Proviamoci, almeno ci proviamo Quindi adesso prima cosa domandiamo Una bellissima atmosfera greca Grazie a tutti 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 Grazie a tutti